Ragazzo mio, e lasciati inebriare dalla sua inedestabile energia. Ammira la bellezza del creato, dove i colori della natura riempiono la bianca tela del cuore, dove il caos sposa l'ordine per creare l'armonia dell'universo. Sì, curioso, ragazzo mio, alimenta la tua sete di conoscenza e fa che sei il motore del tuo spirito. Studia, impara e pensa. Dalle fondamenta della cultura edifica il palazzo del tuo pensiero e conoscerai la vera libertà. Immagina, ragazzo mio, lascia che la tua fantasia sia libera di viaggiare, oltre i confini della rigione, oltre i limiti della mente umana. Sogna, i sogni sono le proiezioni delle nostre passioni. Lascia che brillino come stelle, perché anche se sembrano così lontane e intangibili, illumineranno il cammino dell'oscurità. Sbaglia, ragazzo mio, il fallimento è il più grande maestro di vita, perché cela in sé sempre un profondo insegnamento. Ama e dona tutto te stesso. Solo così saprai cos'è la vera felicità. Accetta la perdita. Solo così imparerai ad amare profondamente. Vivi, ragazzo mio, vivi la natura, la bellezza, la curiosità, la cultura, l'immaginazione, i sogni, i fallimenti, l'amore, perché continueranno a farti sentire eternamente giovane, anche quando non sarai più un ragazzo.